L'assessore veneto all'agricoltura Franco Manzato saluta con grande soddisfazione l'approvazione da parte del Consiglio regionale della legge di riforma dell'ente Veneto Agricoltura. Abbiamo finalmente concluso questo percorso iniziato oltre 2 anni fa, spiega l'assessore, realizzando la riforma dell'agenzia che ci eravamo prefissi all'inizio della legislatura. Il risultato principale che otterremo è quello del risparmio. Tra le azioni strategiche previste, l'attribuzione di minor competenze al nuovo ente, l'applicazione dei contratti pubblici d'impiego, l'alienazione del patrimonio delle società partecipate da Veneto Agricoltura. Inoltre, aggiunge Manzato, i contributi versati dalla Regione all'ente verranno ridotti da subito di 2 milioni di euro, garantendo una quota di 11 milioni di euro all'anno. Numerose ipotesi sono state formulate sul riutilizzo dei fondi ricavati da questa operazione, quali ad esempio la creazione di un fondo di garanzia per gli agricoltori che hanno bisogno di rivolgersi alle banche per il credito o altre azioni capaci di agevolare la crescita e la competitività delle aziende. Con la riforma di Veneto Agricoltura, chiude Manzato, compiamo un altro passo decisivo per il completo riassetto strutturale di questo importantissimo settore. Esprime soddisfazione anche Graziano Azzarin, vicepresidente della Commissione Agricoltura del Consiglio regionale, che definisce come un lavoro di condivisione la riforma di Veneto Agricoltura. Diventerà una realtà più snella e più vicina alle esigenze degli agricoltori, spiega, indirizzando la propria attività nei settori dell'innovazione, sperimentazione e ricerca applicata.